«9 marzo 2008, a Venezia, una giornata da ricordare per lo sport e la solidarietà. Un grande evento di vela in un contesto d'eccezione, dedicato dal Salone Nautico Internazionale di Venezia al Programma Alimentare Mondiale delle Nazioni Unite, il braccio operativo per gli aiuti alimentari del Sistema delle Nazioni Unite. Grande evento oggi a Venezia, 7 bellissime imbarcazioni X35 rappresentanti la classe, appunto questa classe nuovissima della X-Yacht, che sono state messe a disposizione dagli armatori per questa regata a scopo benefico a favore del World Food Programme. Sette barche, 7 città che sono Venezia, rappresentata il campione italiano in carica, sono Trieste, sono Genova, sono Chioggia, sono la Marina Militare, sono Riva del Garda e Monte Carlo. Quindi 7 città che combattono in uno splendido scenario qual è il bacino di San Marco, in un campo di regata che è senza ombra di dubbi il più bello al mondo. Grande entusiasmo per questa regata che si è conclusa da poco e che ha visto vincitori l'equipaggio veneziano. La grande esperienza del nostro campione italiano in carica è stata determinante nella scelta tecnica e tattica dei bordi giusti da fare per arrivare a San Marco. 2 giri di boa in un bacino così bello, così conosciuto, il più bel campo di regata del mondo. Ha visto la supremazia, come dicevo, di Venezia, seguita da Monte Carlo, gli amici di Monte Carlo che già da 3 anni vengono qui da noi, e terza la città di Genova. E grande entusiasmo, come dicevo, per questa regata che avrà un futuro brillante, perché il World Food Programme è una società mondiale che aiuta i paesi del terzo mondo, quindi ci impegniamo a portare questa regata ai massimi livelli per avere il prossimo anno qui gli esponenti di tutte le più belle città del mondo.